Pronti? 1, 2, 3. È buona la prima e sbagliano un po' tutti. Sbaglia Zico, sbaglia Numero 2 Antonio Antonio Boccino e così va davanti Rilli DL nei confronti di Zefanina Numero che è 3 seconda alla Zico, corda a squalificato. precedere Alice Trio con di fuori subito Zumba B che cerca di farsi avanti ancora Zingaro Gad 15,4 per i primi 200 metri da parte di Rilli DL che guida il gruppo. Dei penalizzati è partita molto bene Unica Kagemar che è in seconda pariglia alle spalle di Zumba B. Poi ancora c'è la mossa da parte di VP dell'Annunziata che sposta la corda in anticipo sulla risalita di Breila di Casei, va a fare la terza pariglia. Breila intanto insiste in mezzo alla pista dopo i primi 400 metri in 31 e i 600 che se ne vanno con una frazione in 16,2 in 47,2 davanti alle tribune. Rillidielli in vantaggio, Valente FB che si muove in mezzo alla pista e cerca di andare in scia a Breila di Casei perché Zumba B sembra far fatica a tenere la pariglia. 14,6 davanti alle tribune, si accelera con Rilli DL al comando, Breila di Casei all'esterno, Zefanina lungo la corda, Alice Trio in terza posizione lungo i birilli, a precedere ancora Vaclav Lux e Zingaro Gad. Questo è il treno alla corda quando il primo chilometro si è andato in 1,16,7 e Rilli DL continua a guidare. Breila di Casei è sempre allo scoperto, si trascina Valente FB, poi Zumba B in terza pariglia, a precedere ancora Unica Kagemar, quindi Ziguli dei Greppi che chiude alla retroguardia. 15,2 anche la curva di sinistra, continua a buon ritmo Rilli DL con Breila di Casei che lo pungola all'esterno, Zefanina lungo la corda e Valente FB in pariglia. 2-1 per i primi 1600 metri di corsa. Rilli DL in vantaggio, si muove Buffon ZS dalle posizioni di retroguardia, cerca di risalire. Intanto però Rilli DL continua al comando, Breila di Casei di fuori, lo schema non cambia. Zefanina è sempre lì seconda alla corda, ora la mossa da parte di Valente FB che cerca di andare sui primi due, scavalca Breila di Casei, si porta su Rilli DL, mette qualcosa avanti all'avversario che però continua a cercare di vendere cara la pelle. 14,8 la dritta di là, 15, in vantaggio ora c'è ZS, Valente FB seguito da Zumba B. Poi gli altri con Unica Kagemar che viene in mezzo alla pista sulla rottura di Buffon ZS. Valente in vantaggio, fa l'ultima curva in 15,1. Zumba B che prova a inseguirlo. Poi Alice Trio, Zefanina, Unica Kagemar, ma Valente FB se n'è andato. Antonio Di Nardo viene a chiudere il pomeriggio bolognese con Valente FB che vince nei confronti di Zumba B. Mentre per il terzo posto c'è foto micidiale tra Alice Trio e Unica Kagemar. Poi ancora per il quinto posto bisogna andare a rivedere il replay. Successo di Valente FB, Antonio Di Nardo, Gennaro Casillo per la proprietà della signora Lettermüller. Il successo del numero 13 di Valente FB che porta a casa la trisquarta e quinta di giornata. Al secondo posto l'otto di Zumba B, mentre per il terzo Alice Trio tiene a bada Unica Kagemar. Al quinto posto ancora Rilli DL, l'animatore della corsa, che tiene a bada Zefanina. Il successo quindi è tutto per Valente FB. Ricapitolando i numeri: 13 al primo, 8 al secondo, il 4 al terzo, l'11 al quarto e il 5 al quinto posto.